Buonasera. Vedo che è molto allegro. Siccome Bambini. passavo di qui per caso, Sì. ho ritenuto opportuno decantarvi una poesia. Perché urla? C'ha il microfono. Siccome siamo abituati ai grandi spazi. Ho capito, ma qui ridimensioni il tutto, siamo tra di noi. Qui di ridimensionato c'è solo lei. Grazie. Vabbè, abbiamo una poesia per Pasquetta. E le dicevo, siccome ho ritenuto opportuno. Sono qui, Biguda. Venga, Chiedo Cina, scusa. venga anche lei, venga. E Cina, la nostra... Buonasera. Aspetti, butta una battuta veloce, Cina, come sai fare tu, vai. Stupisci Biguda, vai. Che cos'è il Velmut? Cos'è? È un animalut che slisciut pel tellut. E spararti con la carabina di mio cognato, cosa dici? In diretta, così facciamo anche audience. Allora, andiamo su Biguda con la poesia. Allargati, oh. No, lascia, vieni qui, Cina, vieni. Questi sono ragazzi... Tanto sono 1,5 miliardi, non se ne accorge Vieni, nessuno. Daniele, vieni qui, vieni anche tu, vieni. C'è anche Daniele. Tutto proprio il terzo mondo stasera, Prego. Ma vuole. Vada. Come si intitola la poesia? Dai, vieni qui. Ecco. Perché, no. Siccome il Circo Orfeo è andato via. Andiamo avanti. Dedichiamo a tutta la gente presente, tutti i cagliaritani e a quelli che ci guardano. Assolutamente no, solo ai nuoresi dedicata. Come nuoresi, Non mi interessa niente dei cagliaritani. Prego. Pasqua e Pasquetta 2007. Siamo nel 2007, Esatto. non è che... Questo giorno di Pasquetta è stato proprio una disdetta. Vabbè, è una cosa più allegra, non è che... Non sarà per penitenza che ho beccato l'influenza. Vabbè, sono cose L'amorosa mi ha lasciato e il trattore mi han rubato. Vabbè, non è un periodo buono per lui. Come un bimbo per giocar, vino, pane e maialetto mi apprestavo a banchettar, ma una punta di colite mi ha costretto a non mangiare. Se di sera per finire son caduto sulle spine, altre cose vuoi sentire? Ma se trovo quell'amico che mi ha detto buona vasca, io gli cambio i connotati, a lui e a sua ragazza. Grazie! Poeta. Allora, vada in cucina a ristorarsi. Credo che mi sentirò a casa. Prego.